Presidente, cosa significa per la sanità veneta e per quella trevigiana in particolare l'inaugurazione di questo nuovo polo all'avanguardia nell'angiografia? Ma guardi, qualità, perché qui ci sono due macchine, 1.300.000 euro, facciamo interventi all'avanguardia innovativi che si potrebbero fare negli Stati Uniti, a New York, piuttosto che in Australia ad Adelaide, e lo facciamo a Conegliano. Poi se tu indichi la luna a qualcuno e continua a guardare di punta del dito, vuol dire che non le vedrà mai queste robe, però questa è la sanità del Veneto, è la sanità di qualità. Poi ovvio, la partita delle liste d'attesa è una delle partite importanti, però ricordiamo che noi stiamo investendo ogni anno circa 70 milioni di euro per attrezzature innovative come queste. E tra CIP e aziende a zero state facendo degli investimenti molto importanti all'ospedale Conegliano che puntano al massimo sviluppo dell'ospedale. Questa è destinata a diventare una struttura tra le più performanti nella regione, quindi? Beh sì, c'è un grosso investimento che presenteremo nelle prossime settimane con un avvio dei lavori. C'è da dire che questo ospedale assolutamente non metterà in discussione Vittorio Veneto, questo lo chiariamo subito così evitate di lavorare oltre misura. Dall'altro però ci sarà un'iperspecializzazione dei nostri due ospedali, questo è poco ma sicuro ed è esattamente quello che vogliamo fare. Direttore Benazzi, come si articola il nuovo polo angiografico di Conegliano? Si articola sostanzialmente in due sale, una sala dove l'angiografo farà soprattutto la cardiologia interventistica, quindi per gli infarti e per anche la parte elettrofisiologica, i pacemaker eccetera, e una parte invece angiologica e oncologica dove verranno ovviamente curati tutti i pazienti a livello di chirurgia vascolare, dove si faranno le endoprotesi, le carotidi e dove si cureranno i tumori con l'embolizzazione degli stessi senza l'intervento chirurgico. Questo è un grande salto di qualità perché ovviamente il paziente può essere sistemato in giornata e tornare a casa la sera. Con questa realizzazione e col nuovo ospedale che andremo a realizzare sicuramente andremo sempre più verso l'alta tecnologia e quindi soprattutto con la robotica, con l'intelligenza artificiale e con tutte le tecnologie sempre meno invasive, per cui il paziente non sarà una settimana in ospedale ma sarà 1 o 2 giorni e poi potrà ritornare alle sue attività.